Runner Bull, Edoardo Baldi, eccola la macchina che è ormai prossima a lanciare i 13 partecipanti lo stacco in questo istante, ha sbagliato Raffaele Lori lungo la corda Rodeo Drive, all'esterno Rubabivi, sbaglia anche Restella of Brown numero 11, Real Desiree, squalificato e allora in vantaggio Rodeo Drive, numero 10, Restella of Brown, squalificato è veloce Ravenna Pant, in terza posizione allo steccato, si è sistemata Remule Ravenna veloce all'esterno, va su Rodeo Drive, in corda Rubabivi, poi Remule ancora allo steccato Romeo da Pisa, il quarto iniziale, coperto in 31 scarso in bocca è la seconda curva con in vantaggio Rodeo Drive, Ravenna all'esterno, in corda Rubabivi ha mosso all'argo anche Remule, in anticipo su Romeo da Pisa, guadagna una posizione lungo la corda Robi BF, poi all'argo cerca di farsi avanti, con scatto a centro pista, Roger Tav ma sbaglia la rottura di Roger Tav, siamo a un giro alla conclusione, spinge in terza Remule gli 800 iniziali in 1-4 e frazioni con Remule che aggira Ravenna e punta su Rodeo, in corda Rubabivi davanti a Robi BF cavalli che transitano ora al paletto del chilometro iniziale, Rodeo Drive lo chiude sul piede dell'1-20 e frazioni in bocca da retto opposto alle tribune, Rodeo alla corda, Remule all'esterno, poi Rubabivi, Romeo da Pisa all'argo ancora Robi BF, Rodeo controlla Remule con un paletto da 600 a 400 in 14 e 9 sul piede dell'1-14 e mezzo in bocca è la curva finale, Rodeo al comando, Remule che si riorganizza, è seguita da Romeo da Pisa in corda Rubabivi, Rodeo in vantaggio, Remule che ci prova in terza Romeo da Pisa, la curva finale in 15-6, ingresso alla retta dell'arrivo, Rodeo entra al comando Remule che ci prova, Rodeo che si riorganizza, Rodeo drive, SG, Rodeo che si difende fin sul palo Rodeo per il secondo vicini, Romeo e Ruba, quarta Remule, quinto Robi 1-18 la media al chilometro, l'arrivo in 15-1, la chiusa in 45-6, ovvero sul piede dell'1-16 Rodeo, drive, SG e Barbara Renzulli al successo, Romeo da Pisa al secondo Brucia allo speed, Rubabivi che cerca l'open stretch, Remule al quarto Robi BF al quinto posto, Rodeo drive, Barbara Renzulli, i colori della scuderia Cavalier King il training è sempre di Barbara